Qui a due passi decretasti al mondo il tuo schiamazzo quieto, Vangelo Gaio brillasti al mio cospetto acceso, sgravasti tua madre ritto incontro alla vita, pregno di rimbalzo solare. Il tuo guizzo deciso impone rotte inequivocabili a cavallo del sole, composto apposta dagli avi conferisce radianza il piglio schietto dei tuoi gesti ad un dramma timido scritto per sbaglio da un signore svagato. Composto stile ti raccomanda il Daino, il Simon, opposto il rito agli anni del passaggio, rito meriti la tua stagione al mondo, accolto il dono ti si scompiglia il cuore a scintillanti faville tra le oscurate gente.